Argomento del video di oggi: Moto Guzzi Stelvio. E sì, l'interesse attorno a questa moto è davvero molto alto e l'attesa attorno alla Moto Guzzi Stelvio è cresciuta di giorno in giorno, anche perché non me ne voglia la V100 Mandello, che comunque è una moto molto valida, ma il modello che può fare il vero salto di qualità sul mercato alla piattaforma nuova di Moto Guzzi è sicuramente questo. Piattaforma che la Stelvio condivise con la V100 Mandello, quindi motore e trasmissione, motore bicilindrico a V da 1042 cm3 e 115 cavalli e trasmissione ad albero, che rende questo modello di fatto unico nel segmento in cui si va ad inserire. Sì, perché per inquadrare bene la Stelvio è necessario inserirla nel segmento corretto per lei, che per chiarirci è quello delle Enduro Midi Maxi, segmento in cui lavorano Ducati Multistrada V2, Suzuki V-Strom 1050, Triumph Tiger 900 e perché no, anche Honda Africa Twin. Ecco, è partendo da questo presupposto che vanno valutate la Moto Guzzi Stelvio e la sua dotazione di assoluto rispetto. Parliamo di una moto che offre il parabrezza regolabile elettricamente con ben 70 mm di escursioni e il sistema radar PFF, che sta per Piaggio Fast Forward, la divisione high-tech di Piaggio con sede a Boston, che ha consentito a Moto Guzzi di farsi il radar in casa e di non comprarlo da terzi. Radar disponibile solo in una versione specifica di Stelvio, che porta in dote l'assistente all'angolo cieco, l'assistente al cambio di corsia, alla frenata di emergenza e però solo come optional il cruise control adattivo. Essendo la base tecnica in comune con la Mandello, ovviamente è lecito aspettarsi tutto il bouquet elettronico che contraddistingue anche la sorella stradale, a partire dall'acceleratore ride-by-wire multimappa. Ce ne sono ben 4, strada, sport, pioggia, turismo, a cui si aggiunge la mappatura off-road, che in questo caso consente di disattivare l'ABS sul posteriore e, tenendo premuto a lungo il tasto, di disattivarlo anche sull'asse anteriore. Mappature che gestiscono ovviamente risposta al gas, controllo di trazione, ABS che ha funzione cornering e che quindi può essere anche disattivato. La Stelvio è una vera maxi enduro con la classica accoppiata di ruote 19-17 pollici, con il posteriore importante per la categoria visto che è un 170/60 e sospensioni meccaniche forcella da 46 mm regolabili e di escursione generosa che fanno correre le ruote per 170 mm per asse. Niente semiattive quindi, almeno per ora. Con queste misure l'off-road sicuramente la Stelvio non la spaventa e per questo, visto che la moto deve andare anche in fuoristrada, Moto Guzzi ha riprogettato il telaio, che non è uguale a quello della V100 Mandello ma è più rigido del 20%, rigidezza ottenuta irrigidendo innanzitutto il cannotto di sterzo, che è più lungo rispetto a quello della V100 e anche più spesso, e poi cambiando anche il monobraccio, che è passato da uno spessore di 5 mm, il monobraccio che contiene ovviamente l'albero di trasmissione è il cardano, spessore che passa da 5 mm a 7 mm, e cambia anche l'attacco sul motore con un pivot che è più rigido e quindi irrigidisce il tutto. Di tutte queste modifiche beneficia, quelle diciamo al monobraccio, beneficia anche la V100 Mandello. Altre evoluzioni? Sono stati rivisti frizione e cambio con nuovi parastrappi per la prima e nuovi innesti, leveraggio e gestione del quick shifter per il secondo. Anche in questo caso evoluzioni di cui beneficia anche la V100 Mandello. Viaggiare la spaventa ancora meno il serbatoio a 21 litri di capacità e grazie a consumi che verificheremo durante la prova, ma che promettono di essere insomma abbastanza contenuti, dovrebbe dare un'autonomia interessante. Altri numeri: il peso è di 246 kg in ordine di marcia, quindi con il pieno di benzina, e la sella è 830 mm da terra, ma ce ne sono altre due, una più bassa e una più alta, in optional e anche riscaldabili. E adesso andiamo a provarla. Ok, in sella alla Stelvio. Andiamo a vedere cosa ci si trova davanti quando si sale a bordo della nuova Maxi Enduro Guzzi, interfaccia molto conosciuta da chi conosce la Mandello e chi ci ha seguito negli altri video. La strumentazione è esattamente la stessa, tutto si comanda dalla pulsantiera qui a sinistra, pulsantiera molto comoda, devo dire, è molto facile. Con il pulsante di destra si cambiano i menu e quando si cambia il menu poi si può andare a intervenire sulla funzione che viene attivata, in questo caso il parabrezza elettrico che si attiva con la slitta. Se si
questi qua, altrimenti il controllo di trazione che si attiva con il cursore sopra, che fa anche però la gestione del cruise control. Le mappature si cambiano dal pulsante di destra rapidamente anche in movimento, come potete vedere, sono 5 come abbiamo detto: pioggia, off-road, sport, turismo, strada e turismo, ognuna preimpostata, poi andiamo a vedere. Il pulsante qua sopra invece è quello che attiva o disattiva le DRL, dei running light, quindi tutto molto intuitivo. Pressione lunga sul menu, si entra nella gestione del veicolo, si conferma e qui si va a intervenire su tutte le funzioni, quindi sul LED di cambio marcia, attivare il downshift, la frenata d'emergenza, calibrare le gomme nel caso si cambiassero gli pneumatici per far funzionare bene il controllo di trazione, attivare il radio anteriore, attivare il radio posteriore o disattivarli in varie funzionalità, perché si può attivare visivo e con suono, spegnere o attivare in modo completo. I riding mode invece sono tutti personalizzabili. Qui sono preimpostati da Guzzi, ma ognuno può essere personalizzato dall'utente praticamente. In mappatura off-road, quando vedete andate in mappatura off-road, vi si disattiva l'ABS posteriore sulla ruota posteriore, ma tenendo premuto a lungo il pulsante della mappatura si disattiva completamente l'ABS, quindi questa moto consente di in off-road disattivare completamente l'ABS. Accendiamola e andiamo a provarla. Prima metà della giornata, pausa pranzo, eccoci qui a bordo della nuova Stelvio. Allora, qui mi vedete nel deserto di Tabernas, vicino a Almeria, un posto dove hanno girato i film di Sergio Leone, pazzesco. Si può fare del gran fuoristrada, però oggi di fuoristrada abbiamo fatto ben poco, abbiamo guidato tanto su strada. Prendo i primi appunti perché secondo me questa moto ha molte cose di cui parlare. Innanzitutto, sella ad 830 mm, come potete vedere io sono 1,71, tocco con entrambi i piedi, non con la pianta ma con le punte, perché tutta la parte centrale è molto snella, tutta la parte dove appoggiano le gambe è fatta veramente molto bene, quindi diciamo inizio dall'ergonomia, queste sono le prime cose che mi sono segnato, tutto insomma la triangolazione delle pedane come potete vedere con un angolo della gamba assolutamente accettabile almeno per la mia altezza, il manubrio è proprio dove te lo aspetti di trovare, devo dire che l'ergonomia è assolutamente centrata. Ho solo un piccolo dettaglio da segnalare, che quando si viaggia in autostrada col piede sulle punte come in questo caso il mio tallone va a toccare il forcellone, per cui io magari avrei allungato un pochino questo paratacco. La leva del cambio è appena bassa per essere guidata con gli stivali da adventuring, però è regolabile con un eccentrico, quindi questa moto riprende tutte le molte regolazioni che ha la V100 Mandello, che sono assolutamente comode, quindi ergonomia secondo me azzeccatissima, protezione aerodinamica veramente valida, il piccolo deflettore qui fa il suo dovere, il serbatoio è largo il giusto per togliere l'aria dalle ginocchia, il parabrezza elettrico funziona sia in posizione bassa dove arriva un minimo di turbolenza in più ma niente di fastidioso, ma comunque per uno come me le spalle restano ancora quasi coperte, sia nella posizione più alta che offre veramente una protezione da gran turismo. Nella posizione intermedia come adesso ha qualche movimento quando prende un po' di vento o la moto prende una piccola buca, niente di trascendentale, però devo dire che magari non è bello da vedere, ecco, diciamola così. Specchietti molto validi. E passo poi al motore, che è la cosa che è meno cambiata se vogliamo rispetto alla V100 Mandello, che ritrova tutte le sue caratteristiche, quindi un motore assolutamente elastico, capace di andare in sesta a 2000 giri senza strattonare, con una trasmissione a cardano che secondo me è una delle migliori che ci sono sul mercato in questo momento, nessun effetto diciamo ascensore dei classici cardani, ma una dolcezza di risposta del cardano senza nessun gioco davvero encomiabile, quindi da questo punto di vista qua Guzzi ha fatto un
bellissimo passo avanti. Motore che dicevo eredita tanto dalla V100 Mandello, praticamente tutto, per cui anche il carattere. Se tu non lo vai ad aggredire col gas, quindi non chiedi sempre tutto, lui ha una bellissima erogazione, fluidissimo dai 2000, spinge bene ai medi, allunga anche abbastanza deciso, non lo devi affogare, cioè non gli devi andare a chiedere tutto il gas, perché la salita di regime è un po' tranquilla, diciamo così. Magari in certe situazioni, quando guidi un po' veloce con una ciclistica come questa, e poi ci arriviamo anche alla ciclistica, vorresti avere davvero un motore che magari abbia un pochino più di velocità nel prendere i giri, perché il volano qui evidentemente è molto grosso, si sente anche quando si guida, però se vuoi, da una parte vuoi l'elasticità, non puoi avere la reattività, insomma la coperta è sempre un pochino corta. Menzione di merito al reparto trasmissione. Già nella seconda versione di Mandello che abbiamo provato in comparativa avevamo notato un passo avanti di cambio e quick shifter, qui hanno fatto un ulteriore passo avanti, adesso il cambio funziona veramente bene, il quick shifter funziona veramente bene, i tempi di taglio sono coerenti con le cambiate, è diventato tutto molto morbido, non si impunta praticamente più, quindi il cambio è stato oggetto di una grande rivisitazione di cui beneficerà ovviamente anche la V100 Mandello, quelle che arriveranno in futuro col motore Euro 5+. Insomma, qui c'è stato un gran lavoro ed era il punto debole di questo motore, ci sta, era un motore nuovo, creato da zero, insomma un po' di affinamenti ci possono stare. La ciclistica, che è la parte sicuramente più importante e quella che secondo me merita di più la lode. Avevo alte aspettative su questa ciclistica da quando ho provato la V100 Mandello, mi aspettavo che la moto col 19 con un braccio di leva più ampio potesse essere più piacevole da guidare e anche con sezioni di pneumatici diverse. Tutto quello che mi aspettavo qui è arrivato. L'ergonomia, dicevo, è per me centratissima, più leva. La moto si è un po' ovviamente rialzata davanti, con il 19 e il 170-60 dietro, che comunque è una sezione di pneumatico forse fin troppo generosa per una moto di questa cavalleria, si poteva stare anche magari sul 150, però a Guzzi piace mettere gomme grosse su questa piattaforma. Devo dire che la moto va veramente bene. Non ci sono le sospensioni idroniche, ma non ne ho sentito il bisogno, la forcella e il mono sono ben calibrati, la moto entra in curva molto rapidamente e altrettanto rapidamente cambia direzione. Si sente che c'è una massa, insomma, qua in mezzo, che il motore non è proprio un peso piuma, però rispetto alla V100 Mandello c'è davvero un passo avanti a livello di guida incredibile, hai tantissimo feeling, e poi quello che mi è piaciuto è la velocità di impostazione della curva, ma la capacità della moto di continuare a tenere la traiettoria quasi fosse attaccata con un compasso, quindi da questo punto di vista qua fa veramente super bene. E è una cosa che mi aspettavo, è una cosa che sono riusciti a fare, quindi questa è, come detto, la piattaforma, praticamente la moto giusta per fare spiccare il volo a questa nuova piattaforma Moto Guzzi. Quindi bellissimo anteriore, devo dire anche bene le gomme di primo equipaggiamento, le Michelin sono valide, quando cominci a guidare un po' di attacco, un po' di spinta, quindi magari forzi la frenata all'interno della curva, l'anteriore manifesta un minimo di effetto lift up che secondo me con altri tipi di gomme potrebbe scomparire del tutto, perché quando la rilasci il freno in quel momento lì la moto tende un attimino ad andare giù un pochino più velocemente di quello che ti aspetti, ma veramente è un'inezia, perché queste gomme le ho provate su altre moto e vanno globalmente bene, dietro c'è un bel grip, insomma ai profili tra anteriore e posteriore si parlano bene, quindi devo dire tutto sommato contribuiscono alla bella guida della Stelvio. Attenzione, come per la V100 Mandello, questa ciclistica è veramente super sensibile al precarico del mono, va sempre un po' seguita la ciclistica dal punto di vista del carico, ovvero assetto standard senza borse, l'ho provata anche senza borse, la moto diventa ancora più veloce, ovviamente molto incisiva. Se montiamo le borse bisogna andargli dietro col precarico magari di 5-6 click, come ho fatto io, per ribilanciare la moto, ricaricarla sul davanti e riavere quella velocità di inserimento che è tipica di questa moto. Quindi state attenti, andategli dietro col pomello, perché se la trovate un po' seduta la moto ti diventa un po' meno piacevole da utilizzare, ma questa ciclistica in particolare, come ho notato sulla V100 Mandello, è molto molto sensibile a questo precarico, quindi non fatela sedere troppo.
Come la definisco io la Stelvio? Dopo la prima prova qui, adesso la prima mattinata, devo dire che mi piace definirla una moto a misura d'uomo, perché non è troppo grossa, non è troppo piccola, è grossa il giusto, in sella ci stai bene, la sella a me piace come triangolazione, ma mi piace anche perché ha tanto spazio per poter andare a arretrare se uno vuole rilassarsi quando sta in sella tanto tempo. Il passeggero è davvero ben messo, quindi c'è lo spazio vitale per tutto, però senza essere troppo esagerati nelle dimensioni e anche nei pesi, perché alla fine 246 kg con il pieno sì, possono sembrare tanti, ma in questa categoria non è che le altre fanno molto meglio, quindi siamo all'interno della categoria, considerando il fatto che abbiamo anche il Cardano che pesa di più, ed è una moto che è a misura d'uomo, quindi fa le cose giuste che deve fare una moto di questo tipo. Altre cose che mi sono segnato: i freni molto bene il posteriore, anche se bisogna andarlo un po' a cercare in basso, e bene anche l'anteriore a livello di potenza, è un freni a 2 canali, non c'è una ripartizione di frenata qui, anteriore frena davanti, posteriore frena dietro e fine. Forse l'anteriore, ecco, un filino di bite un pochino troppo aggressivo, ma veramente stiamo cercando il pelo nell'uovo. Mappature motore sì, ci sono valide, ma turismo e strada sono un po' sovrapposte secondo me, perché alla fine sono 3 livelli di motore, uno lo mettono nell'off-road, uno nello sport, cioè il livello 3 nell'off-road, il livello 2 tra turismo e strada, il livello 1 nello sport, che è quello un pochino più reattivo. Non ci sono differenze epocali secondo me, al di là di una risposta un pochino più pronta, perché poi quando vai ad affondare il grasso il motore si comporta più o meno uguale in tutte le mappature, quindi magari ce ne poteva essere anche una in meno, perché veramente strade e turismo sono di fatto un po' sovrapposte, ma magari se un domani, non lo sappiamo, dovesse arrivare una versione di Stelvio con le semiattive, ecco allora magari avranno un pochino di più di senso. Ragione di più che sono tutte ampiamente personalizzabili, quindi ogni mappatura di fatto è una mappatura user che si può rendere come si vuole. Apro il capitolo della parte degli ARAS e qui devo fare veramente i complimenti a Moto Guzzi, perché si sono sviluppati il sistema in casa, quindi con Piaggio Fast Forward, la divisione high tech di Piaggio, e l'assistente alla frenata, il Forward Collision Warning, è quello che funziona meglio in assoluto di tutti quelli che ho provato io sulle moto. Non entra mai a sproposito, l'ho tenuto inserito tutto il giorno, sono stato in mezzo al gruppo, mi avvicinavo, mi allontanavo, nei pezzi di guidato dove con le moto inevitabilmente ci si avvicina, ci si allontana, non entra mai. È entrato la volta che serviva veramente, perché dietro una curva c'era una macchina, insomma c'è stata una frenata d'emergenza e lui è intervenuto. Quindi da questo punto di vista 10 e lode al sistema di assistenza alla frenata, e molto bene anche il blind spot. Forse addirittura quello è un fin troppo sensibile, perché spesso si accende anche quando si va a guidare, però è una spia abbastanza visibile. Segnalo che il forward collision segnala prima visivamente e poi anche sonoramente, ed è forse quella che io ritengo la soluzione migliore per questo sistema, forse meglio ancora della frenata aptica che per esempio fa BMW GS 1300, perché col cicalino ti svegli per forza e devi frenare. Per il momento mi fermo qui, adesso io vado a pranzo, proseguo con il giro, ci vediamo alla fine del giro dove facciamo un po' di conclusioni, vedo se c'è qualcosa da aggiungere oppure da modificare dopo aver fatto un altro pezzo di strada e un po' di autostrada, e poi rispondo anche a qualche vostra domanda che mi avete fatto nel video precedente. Andiamo avanti. Bene, giornata finita, lo vedete anche un po' dalle ombre lunghe. Qui siamo sulla spiaggia di Almeria, da dove siamo partiti questa mattina per andare poi a fare un percorso all'interno dell'Andalusia, un passo a oltre 1800 metri, strade veramente molto belle.
e 250 km. Cosa dire? Allora, confermo tutto quello che ho detto nella prima sosta, nel primo stop, quando vi ho fatto il primo intervento video. Tutto il lavoro che è stato fatto sulla Stelvio è un lavoro di alta qualità. Mi piace molto questa moto, avevo altissime aspettative su di lei dopo aver provato la V100 Mandello, perché ero sicuro che con questa configurazione questa moto avrebbe mantenuto le sue caratteristiche di stabilità, e infatti le ha mantenute, perché a livello di stabilità siamo 10 a lode, aggiungendo però quella guidabilità che sulla V100 Mandello invece un pochino è inferiore a quello che magari ci si potrebbe aspettare. Abbiamo fatto anche dei percorsi molto guidati, molto scorrevoli, con grandi pieghe, tra l'altro luce a terra davvero di altissimo livello, si tirano delle pieghe veramente importanti, ma anche dei pezzi molto stretti, con curve in successione, bassa velocità, dove appunto la V100 Mandello magari mostra un po' il fianco. Invece con la Stelvio niente di tutto questo, molto maneggevole, è una moto, come ho detto, della misura giusta. Mi piace le sue proporzioni, mi piacciono, perché la larghezza del serbatoio, come sei messo in sella, lo spazio che hai, lo spazio per il passeggero, che comunque è messo bene. Come sapete, nei press test non riusciamo a provare le moto con il passeggero, ho provato io a sedermi dietro, insomma devo dire che maniglie del passeggero ben messe, pedaline senza vibrazioni, uno spazio adeguato tra il piede e la borsa, insomma devo dire che è adeguata. Poi dopo, ovviamente, quando faremo i 1000 km con, o comunque magari durante le comparative, approfondiremo anche il tema del passeggero, così come quello dell'illuminazione notturna, perché come potete vedere oggi non è stato possibile farlo. Moto che conferma quindi le aspettative. Protezione aerodinamica, devo dire, confermo molto valida. A 130 km all'ora, che è un dato sempre interessante, il motore è spaccato sui 5000 giri. Cruise control, qui non avevamo il cruise control attivo perché è optional, e quindi su questa moto non era montato, quindi ho provato il cruise, quello diciamo tradizionale. Devo dire funziona bene, molto facile da usare, e anche quando si esce con l'extra corsa l'uscita è molto morbida, per cui niente da obiettare in questa cosa. Maneggevolezza quindi sicuramente di alto livello, il merito va anche alle Michelin, che sono gomme sicuramente molto leggere, con un ottimo grip, con un avantreno che confermo avere una larvata tendenza ad avere un effetto lift up quando cerchi di entrare con i freni in mano, e magari un filo di poca omogeneità quando rilasci il freno entrando in curva. Niente veramente di che, perché stiamo parlando comunque di gomme di alto livello, però quella cosa c'è, e sono sicuro che se usassimo questa moto con altre gomme potremmo togliere anche quella piccolissima sbavatura della guida, perché per il resto la ciclistica davvero è ottima. Sono andato su ancora un po' col precarico, come vi ho detto, l'ho guidata quasi tutto il giorno con le valigie, l'ho provata anche senza, però andando col precarico a 15 click ho sollevato un po' il retrotreno, si è un po' puntata sul davanti la moto, la forcella non accusa questa cosa, funziona bene la forcella, devo dire, non ho dovuto intervenire, mi è piaciuta per come è supportata in frenata, per come scorre, come parte, quindi a livello di comfort direi che ci siamo. E la guida, quando tu vai, insomma, tiri su un po' di precarico, sicuramente ne beneficia. Borse ben integrate dentro nella moto, con il classico attacco Guzzi della V100 Mandello, quindi, che qui viene replicato, quindi sono molto molto ben inserite, non si sentono, non vibrano, come ho detto stabilità altissimo livello, cambio e frizione, perché è scomparso anche quella vibrazione che si sentiva alla leva quando andavi a tirare la frizione con la moto in folle sulla V100 Mandello, qui è scomparsa del tutto, quindi il lavoro sulla frizione approvato, lavoro sul cambio assolutamente approvato. Quindi chiudendo, resta una moto che si inserisce in un segmento davvero molto combattuto, ma che ha tutte le carte in regola per spiccare. Provatela ragazzi, perché davvero è una moto che vale la pena che sia provata. Il desiderata mio, se dovessi dire piccole cose da sistemare, quella piccola vibrazione che ha il parabrezza quando non è nelle due posizioni estreme, che non è una roba, un difetto diciamo, però è una cosa che a me non piace da vedere. Un bite del freno anteriore un filino troppo aggressivo per una moto che vuole fare un po' di fuoristrada, diciamo fuoristrada un po' poi velleitario, visto che la gomma sulle pedane non si può togliere, insomma venire qui alla spiaggia si fa tranquillamente, ma non è che si deve andare a fare il camel trophy con questa moto. E magari, se fossi in Guzzi, cercare un piccolo posto per piazzarci un piccolo cassettino, perché adesso fa sempre comodo avere il telefono magari ben dentro la moto, magari collegato con l'app Moto Guzzi Mia, per poter poi navigare con le informazioni sul cruscotto. Anche quello non sono riuscito a provarlo perché l'app non era collegata, perché l'app è collegata a un modulo che va acquistato insieme alla moto.
Chiudendo, ergonomia molto bene, protezione dall'aria molto bene, vibrazioni praticamente quasi inesistenti sulle pedane, sulla sella, si sente un po' di movimento sul manubrio a 130 all'ora, 140, ma è più il pulsare del motore, quindi non le considero vibrazioni. Da questo punto di vista qua, moto assolutamente promossa. Ciclistica mi è piaciuta davvero tanto, freno posteriore mi è piaciuto tanto, mappature forse fin troppe, insomma sono un po' sovrapposte, la turismo, la strada, la differenza della risposta al gas tra sport, quindi tra la risposta del gas 1 e la risposta del gas 2, sì c'è, ma non è una cosa così consistente. Quindi nei desiderata, ripeto, cassettino magari, e poi parlando un po' con i tecnici qui di Moto Guzzi, se io dovessi fare una richiesta chiederei un motore che non è che non accoppia questo motore qua, ma che ci metta un po' meno, che abbia un po' meno di inerzia nel salire e nel scendere di giri. Anche perché poi l'inerzia di rovesciamento, sapete che l'alberomotore lavora in questo senso, è del tutto inavvertibile quando si guida, veramente pochissimo. L'unica cosa è che quando tu appunto se vai in punta di gas o hai i medi regimi o le medie aperture, questo motore si comporta veramente bene. Quando vuoi spingerti, vengono i 5 minuti, diciamo, si fa un po' aspettare. E quello che ho notato a livello di pesi, visto che la moto pesa un po' di più di quello che pesa la V100 Mandello, è che sopra i 7.000 ad arrivare ai 10.000, insomma, ci vuole un pochino più di tempo con la Stelvio rispetto alla Mandello, tant'è che io oggi non credo di aver mai superato gli 8.000 giri, se non andando proprio per provare il contagiri. Insomma, si guida bene dai 4 ai 7.000, dove lì c'è proprio la ciccia di questo motore, che peraltro, ripeto, è super elastico, si mette la sesta a 40 all'ora e non strappa niente, e ha una trasmissione a cardano che secondo me è una delle migliori del lotto. Adesso andiamo anche un po' a cercare di rispondere alle vostre domande, come vi avevo promesso. Di alcuni non dirò il nome perché avete dei nomi, ragazzi, che è un po' difficile capire. Giuliano Arcinotti mi chiede: Stelvio, vogliamo sapere tutto. Vabbè, penso di avervi detto parecchio. E se faranno una versione Adventure, non mi risulta al momento. E se ci fai vedere come funziona il navigatore di serie, non ti sto rispondendo perché qui non abbiamo potuto provare l'applicazione Moto Guzzi Mia, che è quella che si collega con il dashboard della Guzzi. Poi c'è User e Q6, insomma ragazzi, mettetevi dei nomi veri perché altrimenti facciamo fatica. Della Stelvio vi piacerebbe avere da voi un parere sulla qualità delle finiture della moto e sulla funzionalità e possibili criticità delle pedane del pilota fissate direttamente al carter della moto. Dalla Guzzi mi sarei aspettato che avesse dato la possibilità di poter scegliere una versione della Stelvio con sospensione e regolazione elettronica, precarico compreso. Sono certo che EICMA 2024 arriverà anche questa versione. Nell'attesa mi continuo a godere la V85 TT. Bravo, sicuramente domanda interessante. Qualità delle finiture, secondo me assolutamente adeguate al livello di prezzo in cui questa moto si va a inserire. È tutto verniciato, tutto sotto trasparente, insomma non ci sono adesivi esterni, quindi davvero di buon livello. Secondo me, io da questo punto di vista qua non ho nulla da dire. Pedane attaccate direttamente al carter motore, non vedo particolari problemi di funzionalità, sono state studiate anche per collassare in caso si tocchi per terra senza andare a danneggiare il carter motore. Il rischio era che, come magari nelle Aprilia che hanno le pedane, diciamo le Aprilia della serie 60, che hanno le pedane collegate al motore e vibrano abbastanza in modo importante, anche qui si trasferisse, diciamo, vibrazioni consistenti alle pedane, cosa che invece devo dire non succede. Sospensioni elettroniche, beh, sicuramente è un tema che però avrebbe portato a far crescere ulteriormente il prezzo di listino. Secondo me potrebbe arrivare, non so dirti se arriverà a EICMA 2024, vediamo intanto come va. Io oggi devo dire che riuscendo a regolare facilmente il precarico del mono con il pomello e avendo una forcella che sì è semplice ma è stata ben tarata, secondo me non ho avuto particolari esigenze, non ho sentito particolari mancanze. Sicuramente con le sospensioni semiattive una moto come questa potrebbe essere ancora migliore. Se arriverà io però non te lo so dire. Andiamo avanti. Faringa Armando 8745, avrei un'unica richiesta per tutte le prove che farete, mi raccomando dateci 2 dati sui consumi di benzina. Benissimo, sposto la mia strumentazione, ti posso dare quelli da strumentazione. Ho azzerato prima di partire, 229 km, abbiamo guidato anche in modo abbastanza allegro, anche con bei pezzi in salita, insomma, dove il gas glielo dai abbastanza a fondo.
cruscotto segna 18,7 km con 1 litro, io direi buono. Marco Mellissari, Guzzi, Mandello, ho notato un ottimo avantreno ma fin troppo roccioso e lento in certi frangenti, il 19 lo scarica un attimino spostando il peso un po' indietro, molto interessato alla V85, va bene, la V85 sarà un altro discorso, avantreno roccioso della Mandello, bravo Marco, hai centrato un po' il punto e si vede che sei uno tecnico, tra virgolette, e hai sentito quello che abbiamo sentito noi anche durante le comparative. Come ho detto in tutte le mie spiegazioni precedenti, niente di tutto questo, stabilità sì, perché la moto è veramente facile da utilizzare, è proprio una moto a misura d'uomo, facilissima, alla prima rotonda capisci che hai la moto in mano, però velocità di esecuzione nettamente superiore rispetto alla V100 Mandello. Roberto F8130, attendo con ansia la prova della Stelvio, mi interessa per fare turismo in coppia, per cui vorrei giudizi in particolare su comfort di viaggio, molto buono, comodità passeggero, molto buona perché lo spazio qui c'è, ma approfondiremo, come vi ho detto, io ho fatto solo un pezzettino, mi sono trovato bene, però bisogna starci su un po' di ore, insomma non è che si può fare in 10 minuti un test del passeggero, però vi dico che la posizione secondo me è centrata. Protezione aerodinamica molto valida sia col cupolino basso, per me che non sono altissimo, anche il cupolino basso mi lascia fuori le spalle sia sopra che lateralmente, tirandolo su si ha una bolla di aria calma, devo dire abbastanza interessante, quindi dal punto di vista aerodinamico anche le gambe viaggiano abbastanza protette, mi sento di dire che è una moto che è ben protetta. Dico anche una cosa, ne approfitto di parlare del calore, ovviamente tutta la zona della calzata è molto fredda, non fresca, fredda, mentre ovviamente avendo gli scarichi lì un po' di calore sugli stinchi arriva, oggi c'erano 25 gradi, e io ho sugli stivali d'adventure, quindi proteggono abbastanza bene, ma comunque un po' di caldo secondo me in quella zona lì arriva. Marco Mappelli 3033, il peso della Stelvio risulta gestibile o mette in difficoltà? La piega del manubrio è così accentuata, non vi disturba? Due risposte, no, nel senso che il peso quando vai non lo senti più di tanto, quello che senti, ecco, quello sì, la moto è abbastanza inclinata sul cavalletto, e quindi quando la devi tirare su non è leggerissima, però non fermatevi a questo test, provatela perché comunque la maneggevolezza secondo me vi stupirà. La piega del manubrio no, perché la triangolazione da vedere sì ha una piega accentuata, ma quando sei seduto in sella la triangolazione funziona. Qualità percepita su tutte queste moto, a volte si tende a tralasciarla o evitare di portare attenzione a certi dettagli troppo poco curati o cadute di stile. Ma allora, secondo me qui in qualità, devo dire, io ne ho trovata. Alcune cose mi piacciono, tipo la sbarretta d'alluminio qui per fissare il navigatore, ci sono delle cose interessanti, il manubrio verniciato, se vogliamo fare proprio leziosi, quella bellissima cosa serigrafata che aveva la V100 Mandello qui sulla piastra che fissa i riser, qui non c'è, mi manca, sì, però non stiamo qua a sindacare più di tanto. È tutto, ho risposto alle vostre domande, se ne avete altre qua sotto nei commenti siamo sempre qui per discuterne. Sicuramente una moto che io aspettavo con ansia, molti aspettavano con ansia, una moto interessante, mi piace perché Guzzi deve tornare a fare la protagonista del mercato, lo sta già facendo con la V7 e la V85, ma deve tornare anche nel segmento delle moto, chiamiamole così, moderne, anche se non sarebbe, è irrispettoso per la V85 che è una moto modernissima, su cui torneremo presto perché ai primi di marzo uscirà il video anche della prova della V85 TT che noi proveremo qui domani, ma è sotto embargo, quindi non ve la posso far vedere prima del 10 di marzo. È tutto, commenti qua sotto, se avete qualcosa da dire io vi aspetto qua. Spero di aver soddisfatto tutte le vostre curiosità sulla Moto Guzzi Stelvio. Voi iscrivetevi al canale perché dai siamo lì, 100.000, ci arriviamo in fretta, iscrivetevi sui nostri social, seguiteci perché stiamo lavorando tanto e niente, noi ci vediamo qua sotto nei commenti e comunque se no al prossimo video. Ciao!